Grazie Presidente. Vorrei ricordare che il Presidente Cappellacci già nelle sue dichiarazioni programmatiche prospettò il rilancio dell'edilizia come volano di sviluppo della nostra economia. Fu un esordio politico molto infelice e fallimentare. Così pure oggi non possiamo considerare volano di sviluppo il turismo, quel turismo così decantato, se questo non è supportato da una forte economia tradizionale. Per cui ritengo necessario produrre e difendere i prodotti sardi di qualità, buoni per natura e frutti della nostra terra. Tutto questo anche in nome della sovranità alimentare sarda, per cui chiediamo interventi per salvaguardare il lavoro, il reddito ai produttori e nello stesso tempo i costi ai consumatori. Ma gli unici segnali che ci giungono a distanza di 1 anno e mezzo, Assessore Prato mi rivolgo a lei, sono quelli della sua inadeguatezza e il suo disegno di legge la dice lunga. Tutti noi oggi siamo chiamati a prendere seri provvedimenti per sostenere l'economia agropastorale, stritolata dalla globalizzazione mondiale, da un sistema di sviluppo che ha alla base solamente il profitto di pochi e non ha alcuna remora a delocalizzare le produzioni e a ridurre in schiavitù economica intere popolazioni, condannandole alla miseria. Ciò vuol dire che la classe politica sarda ha fallito il proprio compito e questo chiaramente non da oggi. Ci sarebbe da chiederci che fine hanno fatto i fiumi di soldi di ben 2 piani di rinascita e gli interessi di chi ha agevolato. Qualcuno dei presenti sicuramente potrebbe anche fare nomi e cognomi, in quanto dispensatori ad alcuni di fortune da dividere fra tutto il popolo sardo. Sicuramente fra i fortunati non ci sono le popolazioni delle nostre campagne, della nostra filiera agroalimentare, dell'allevamento. In questa sede oggi tutti noi abbiamo una grande opportunità, ovvero la classe politica sarda deve scegliere chiaramente se sta con i pastori e gli agricoltori, sostenendoli con provvedimenti economici e progetti reali, oppure se sta con le multinazionali del settore, permettendo il perpetuarsi della rapina sulle nostre risorse economiche. La Sardegna, per poter continuare a esistere e a vivere, non può oggi rinunciare a nessun posto di lavoro nei settori dell'economia tradizionale su cui si basa parte dell'identità e dell'etnia di noi sardi, che hanno il diritto di non scomparire e di non essere annientati e distrutti. Nessuna azienda agropastorale può essere chiusa o messa all'asta, non si può essere più ricattati dallo strapotere delle banche e dai baroni del latte, dagli industriali che perseguono esclusivamente il proprio interesse, impoverendo i pastori e l'economia totale della Sardegna. Il latte non può essere più venduto all'industria casearia, a meno di quello che costa produrlo ai pastori. Bisogna rompere questo privilegio economico che arricchisce gli industriali del latte, che permette in barba e con la compiacenza benevola delle leggi comunitarie di trasmigare il latte ovunque in Europa per poi lavorarlo e spacciarlo come prodotto sardo e in questo modo opprimere e ridurre ai minimi termini economici i nostri produttori. È in atto per l'ennesima volta ai danni del popolo sardo un nuovo tentativo di genocidio economico e culturale condotto dal colonialismo globale, ma la classe politica sarda di oggi, se ha veramente a cuore l'interesse economico attuale e futuro dei sardi, deve sconfiggere questo disegno, deve scongiurarlo e deve fermarlo. La classe politica sarda deve scegliere chiaramente se sta con i pastori e gli agricoltori, sostenendolo, ripeto, con provvedimenti economici e progetti reali, oppure se sta con le multinazionali. Questo bisogna sottolinearlo. Oggi abbiamo l'opportunità di sostenere il diritto dei pastori e di tutto il mondo agricolo ad esistere, sostenendo le loro rivendicazioni e piattaforme economiche, sociali e culturali.
Dobbiamo, al contrario delle prediche per chi va a Roma per non essere neppure ricevuto, e ritornare in quest'Aula a sprecare sterili parole sul proprio fallimento e chiedere in nome della casta di essere tutti uniti in quest'Aula nel piangere il funerale della nostra economia. Assessore Pratto, i sardi sono stufi di andare a piangere con il cappello in mano, di non raggiungere alcun risultato e di essere nello stesso tempo derisi. La nostra dignità di popolo e di nazione non può più essere vilipesa. È ora di chiedere al governo dei colonialisti italiani, così vicini al nostro governatore Cappellacci e anche a lei, Assessore, di riappropriarsi insieme alla maggioranza di centrodestra che lo sostiene di un minimo di dignità istituzionale e di dichiarare con conseguenti azioni lo stato di crisi del settore pastorale e agroalimentare. Gli enti pubblici di ogni ordine e grado, quindi mi riferisco allo Stato italiano, alla Regione, alle province, ai comuni, ai consorzi, devono assumersi le proprie responsabilità e impegnarsi affinché trovino oggi, nel breve e medio termine, tutte quelle risorse economiche sarde, italiane e comunitarie atte al superamento nelle campagne, al superamento dell'emergenza nelle campagne e nel settore del latte. Al contrario di qualche accabadora che stamattina cantava le lodi della necessità della riduzione dei capi ovini, della produzione del latte, delle imprese agricole e quindi degli occupati in agricoltura, prospettando questa svendita dell'economia tradizionale come un risultato per essere sostituita da altre attività non meglio definite, ma che garantiscano migliori introiti, non si sa per chi. Noi non solo non ci crediamo, ma ci opponiamo. La distruzione delle economie tradizionali sarde comportano la distruzione della cultura, dell'identità e dell'etnia del nostro popolo. Senza popolo, senza terra e senza identità non c'è nazione, e mi riferisco a quella nazione di cui in questa sede troppo spesso si parla in termini superficiali, ma comunque c'è anche spazio per sproloquiare di indipendenza. Di certo oggi non è tempo in cui con la chiusura di un settore economico si crea occupazione in un nuovo settore fantasma. La crisi dell'industria sarda ne è un triste esempio, con i suoi disoccupati e cassintegrati non riconvertibili. La nostra mozione unitaria di solidarietà con i pastori e di risoluzione dei problemi immediati del settore non può prescindere dalla piattaforma presentata dal Movimento dei Pastori Sardi e da tutti i movimenti e sindacati del settore agropastorale, dall'aiuto de minimis, 15.000 euro per azienda, e teniamo conto che lo stesso Presidente della Commissione Agricoltura del Parlamento europeo, Paolo De Castro, dice attuabile in tempi ragionevoli, ma è necessario un impegno preciso delle istituzioni regionali con il reperimento dei fondi certi in grado di soddisfare tutte le richieste. Così pure un altro punto che mettono in una posizione prioritaria è l'inserimento dei comuni cosiddetti avvantaggiati nell'elenco dei comuni svantaggiati, per dare a questi la possibilità di beneficiare dei provvedimenti summenzionati. Un altro punto è la rimodulazione del piano di sviluppo rurale, quindi spostando le risorse dell'asse 1 all'asse 2, dagli investimenti produttivi agli interventi delle misure agroambientali. Il ritiro immediato dal mercato delle eccedenze del pecorino romano. L'assessore ritiene che la produzione di latte ovino, così dice il Movimento Pastori in Sardegna, sia elevata e che bisognerebbe ridurla, ma i pastori sono convinti del contrario. Il latte ovino è una risorsa di primaria importanza per l'economia sarda, per cui il problema reale è quella che riguarda il pecorino romano. Impedire a tutti coloro che hanno ricevuto agevolazioni finanziarie per la trasformazione del latte ovino caprino in prodotti derivati, quindi formaggi, ricotta e panna, eccetera, l'utilizzo dei propri impianti per lo stoccaggio e la bonifica del latte ovino
caprino destinati all'esportazione e così via. I pastori sostengono, e noi siamo d'accordo, che si possano dare a una serie di problemi e di domande che hanno posto una risposta